Quella cuciniamo insieme ad Andrea, filetto di maialino marinato. Curiosi? E allora? A un inno in cucina. Oggi vi farò vedere come si può fare un salume anche in casa. Bisogna avere pochi ingredienti e semplicissimi passaggi. Iniziamo dal prendere un filetto di maiale, di maialino, che trovate tranquillamente in qualunque supermercato. Uscite dalla confezione, ovviamente, e poi lo andremo semplicemente a tamponare e quindi andremo a togliere quelli che sono i suoi liquidi naturali che rilascia durante il periodo di confezionamento. Che l'abbiamo tamponato, adesso iniziamo a lavorarlo. È un piccolo filetto e per evitare che durante la marinatura lui potesse partire un attimino, io farò una piccola legatura, come se fosse alla fine un arrosto. Questo mi servirà che quando lui, durante la marinatura, perché si tratterà di una marinatura a secco, ok? Rilascerà i suoi liquidi, bene o male, il cordoncino della legatura lo terrà un attimino un po' più rigido. All'interno di un frullatore, niente di particolare, andiamo a mettere un mix di erbe profumate secche. Per cui io sto usando del rosmarino, un po' di salvia, dell'alloro, ho trovato del mirto, semini di cumino, timo, insomma un po' quello che avete. Gli aromi che più vi piacciono li inserite in un boccale di frullatore e li andrete a frullare, a polverizzare. Ovviamente troverete la lista degli ingredienti giù nella descrizione del video con le percentuali, la grammatura e tutto quello che occorre per poter fare. Una volta che abbiamo inserito al suo interno le nostre erbe profumate, cominciamo a pulire. Fatto questo, cominciamo adesso la parte della lavorazione vero e proprio. Prendiamo il nostro filetto e cominciamo a massaggiarlo delicatamente con il rosso e zucchero in ogni sua parte. Non vi preoccupate, quello che va accadendo poi lo inseriremo nella ciotola di marinatura alla fine. Non buttiamo nulla perché è un sale. Una volta che abbiamo messo il sale, cominciamo ad inserire il mix di erbe aromatiche. Anche in questo caso massaggiamo. Perfetto. Fatto ciò, adesso lo si trasferisce all'interno di un contenitore. Raccogliamo tutto ciò che è caduto durante il massaggio e lo buttiamo così. In questo modo. Inserire qualche bacca di pepe nero. Questo adesso non dobbiamo fare altro che chiuderlo ermeticamente e riporlo in frigorifero per almeno 5-7 giorni, dipende dalla pezzatura del nostro filetto. Vi raccomando giornalmente di estrarre il filetto e togliere i liquidi che lui andrà pian piano rilasciando, possibilmente anche cambiando lato di inclinazione, di appoggio, quindi girandolo giornalmente. Trascorso un giorno andiamo a vedere adesso che sono sul frigorifero, come vedete ha rilasciato un po' di sollevare. Andiamo ad asciugare, a pulire per bene il contenitore, in questo modo. E andiamo a riposizionare il filetto che deve finire la sua. Era messo in questo verso, pancia sotto. Tamponiamo il filetto che toccava nella parte dell'umido. Una volta che abbiamo asciugato il filetto, possiamo richiuderlo e metterlo in frigorifero. Dopo appunto 24 ore circa possiamo fare di nuovo la stessa operazione. Vediamo se si è formata dell'acqua e diamo un'altra girata al filetto. Ed ecco qua, sono trascorsi ben 7 giorni da quando abbiamo iniziato la marinatura a secco. Questo è il risultato finale. Già diciamo che esteticamente è molto invitante, ma non ci resta altro adesso che fare la famosa prova del 9, quella del taglio e successivamente dell'assaggio. Ma non credo che voi vogliate assistere da lì, penso vi vogliate avvicinare per poterlo guardare veramente da vicino. Quindi, arricampatevi! Temperatura, mettiamo a favore di luce. Beh, da